Le, le tre io inizio, va bene? Buon pomeriggio a tutti e tutte. Pomeriggio piovoso e freddo, umido. Eh, Noi abbiamo iniziato questo seminario diviso in 4 parti e è una novità per me, facendo delle considerazioni su razza per introdurre poi un argomento eh, più concettuale sul razzismo e io avevo messo anche schiavismo e capitalismo. Eh, Evidentemente ho messo lì terza parte, schiavismo, ma non c'è come parlare. Io non parlerò della schiavitù o di un'antropologia della schiavitù, della storia di tutta la schiavitù, ma schiavismo l'avevo proprio messo in questo senso qua, non ha come, come parlarne se non si parla anche di capitalismo, perché è uno, eh, il capitalismo, ciò che noi conosciamo, eh, ha usato della forza coatta degli africani neri di maniera abbondante anche come accumulazione di capitale iniziale. Per cui il capitalismo non è che nasce con la rivoluzione industriale, nasce prima, e per cui in questo caso la versione è puntata su quello che è l'ombrello del seminario, che è il Brasile. Mm? Prima io riconduco 2 o 3 concetti che abbiamo trattati nella volta scorsa, perché parlando di schiavismo noi possiamo magari capire perché noi abbiamo parlato l'altra volta di razzismo strutturale, ossia legato alle strutture, che non è piuttosto un prodotto di individuo. Il razzismo produce individui, produce soggetti, in questi casi schiavizzati. Il razzismo è un fenomeno legato ad altre condizioni politiche, condizioni economiche e condizioni di costituzione della stessa soggettività delle persone. È quindi un processo, questo non abbiamo visto, non è un fenomeno congiunturale, non è un'anomalia. E parlandone di schiavismo, questo viene molto più facile. Il concetto di razzismo strutturale cerca pertanto di spostare la questione della razza sugli elementi delle relazioni politiche, dei rapporti di potere, della legge, dell'economia e della relazione soggettiva, delle relazioni soggettive. Fino a qua era quello cosa, ma quando ci avviciniamo a questi temi, e mi raccomando, vi raccomando, si potete leggere il testo, il libro ormai conosciuto da tanto tempo, ma con ancora tanti spunti di Balibari, Valestrai, razza, nazione, classi, e alcune cose anche ci possono situare. No? Nella prefazione loro dicono non crediamo a spiegazioni esclusivamente economiche, per cui non parleremo di schiavismo solo come una relazione economica, di cui si è indubitabilmente abusato in passato, né a spiegazioni esclusivamente ideologiche,
di cui gli stessi fenomeni identitari oggi provocano con tutta forza, per non dire in espansione accelerata. Non è solo una questione di identitarismo, la questione del razzismo, né se lo colleghiamo allo schiavismo. E poi come un metodo, c'è una frase che mi piace, c'è un solo modo di conoscere, lo studio della singolarità delle situazioni storiche basato sulla specificità delle loro contraddizioni e delle restrizioni che le strutture globali di cui fanno parte impongono a loro. E è per questo che noi proveremo a parleremo della singolarità della situazione storica, della formazione del Brasile in quanto colonia schiavista, in quanto colonia dell'impero portoghese, spagnolo anche per un periodo, portoghese, iberico, diciamo così, e come colonia schiavista. Qual è la singolarità del Brasile in questo campo all'inizio del XVI secolo? No? Prima mettiamo la tratta dei viventi. Questo non c'è una traduzione, ma sarebbe stato molto bello se ci fosse una traduzione di questo libro di Luiz Felipe Alencastro, storico brasiliano, per molti anni eh, professore a Sorbonne, si chiama La tratta dei viventi, che è proprio la situazione dello schiavismo, trattando la situazione della tratta degli schiavizzati nel secolo XV, XVI, XVII, fino al 1600. Noi parleremo un po' di questo, perché io inizio con questa citazione di Mbembe, perché lui sta parlando dei momenti della biografia del pensiero legato alla razza negra. Il primo momento è quello dell'espropriazione organizzata. L'espropriazione organizzata è la tratta dei viventi, dei schiavi, quando a beneficio del commercio atlantico, dal XV al XIX secolo, uomini e donne africani sono stati trasformati in uomini oggetto, uomini merci e uomini denaro. Il Brasile entra con che ruolo dentro di questo, di questa tratta? Messo per 3 secoli alla potenza europea, per cui si dice che la conquista del territorio, oggi chiamato Brasile, è iniziata nel 1500, circa nel 1500, per 3 secoli, fino al 1822, era colonia diretta della metropoli portoghese. Per cui 3 secoli di- della, della potenza europea, allora, che gestiva il più grande mercato africano, il Brasile, ossia il mercato in quanto mercato degli schiavizzati. Il Brasile divenne il più grande importatore di schiavizzati del nuovo mondo, il paese che mantenne più a lungo la schiavitù, fino al 1888, circa neanche 140 anni fa. Vedete che 1888 è molto dopo della supposta indipendenza brasiliana. Un anno dopo, 1889, il Brasile diventa Repubblica. Il Brasile, dentro del contesto
americano è una eccezione. Tutte le colonie che i vicereni, quattro vicereni che c'erano spagnoli si dividono in tantissime repubbliche, la quasi stragrande maggioranza abolisce la schiavitù. Cuba è uno dei posti che no, fino il Brasile è l'ultimo nel 1888, anche perché il Brasile dal 1822 è una monarchia, un impero di cui c'era il monarca, erano i discendenti della dinastia Braganza di Portogallo, qui il primo imperatore brasiliano, poi dopo viene in Europa e diventa, era Pedro I in Brasile, diventa Pedro IV in Portogallo, discendenti degli Asburghi, hanno un collegamento con gli Asburghi, per cui una dinastia europea tutto a posto. Anche la seconda imperatrice del Brasile, di Dom Pedro II, figlio di Pedro I, era principessa di Napoli-Sicilia. Io userò molto questo autore, Luis Filippi di Alencastro, per cui talvolta dopo, all'inizio li cito, poi dopo non lo cito più. La realtà è che il Brasile è il paese americano che praticò la schiavitù come nessun altro paese ha praticato nel mondo moderno. Dei circa 11 milioni di africani deportati quattenenti e arrivati nelle Americhe, 44%, quasi 5 milioni, arrivò in territorio brasiliano nell'arco di 3 secoli, dal 1550 al 1856, quando è abolito il traffico negriero. Questa è la singolarità, la specificità del Brasile su questo tema dello schiavismo. Possiamo dire che il Brasile è una potenza. Noi vediamo quasi metà di tutta la deportazione coatta arriva in territorio brasiliano, si vede l'importanza. Facciamo un paragone. L'altro grande paese schiavista del continente, gli Stati Uniti, ha praticato la tratta degli schiavizzati per poco più di un secolo. Io cambio un po' parlare di schiavo, schiavizzato, schiavitù, schiavizzazione, schiavismo, anche se vorrei che devo citare gli autori non fanno. Credo di più nella parola schiavizzato, come preferisco subalternizzato, non è una condizione naturale, è una condizione imposta. Per poco più di un secolo, per cui la tratta degli schiavizzati per il Nord America, per gli Stati Uniti in particolare, è tra 1675, per cui inizia molto dopo dal Brasile, e finisce nel 1808, quando l'Inghilterra abolisce il traffico negriero insieme agli Stati Uniti, e ha ricevuto una percentuale molto più piccola, quasi 5.600.000 africani, ossia il 5,5% della tratta atlantica. Vedete lo schilibrio, e sulla questione degli schiavizzati nelle Americhe, uno dei motivi è stato anche il motivo di una guerra civile, cosa che in Brasile non è successa. Solo nel XIX secolo, Rio de Janeiro, allora capitale del Brasile,
accolse circa 1 milione di africani che sbarcarono nel Cais do Valongo, che oggi è stato ristrutturato, che è il più grande porto di schiavizzati dell'America e che oggi, dopo restaurazione, è diventato patrimonio mondiale dell'UNESCO. Questo afflusso, e qua un'altra particolarità del Brasile, ha reso il Brasile il secondo paese al mondo per popolazione nera, dopo la Nigeria. Noi possiamo dire che da un certo punto di vista, se si guardasse demograficamente e su colori, la dichiarazione fatta nei censimenti brasiliani, se tu sei nero o afrodiscendente, il Brasile è un paese di popolazione majoritariamente africana. Questa è una mappa, più o meno non è tanto precisa, ma quella che ho trovato, da dove, da che punti dell'Africa partivano le cariche, le merci degli schiavizzati e come si sono più o meno distribuite lungo l'America, secondo anche poi vedremo le correnti marittime doveva portare l'America. Guardate che grandi parti da qua, da Africa centrale, ossia Angola, Congo, ma principalmente Angola, porti di Luanda e Benguela. Oggi dove c'è l'Angola è lì che è stata la più grande deportazione. Ci sono anche quelli nel Golfo del Biafra, ossia Nigeria, del Benin, nella Costa d'Oro, nella fino al Senegambia. Ma è molto più importante la spoliazione degli umani, dei viventi angolani, delle diverse nazionalità o comunità degli angolani diverse. E guardate quanto è importante il Brasile. Qua manca è un po' cosa perché al di sopra nel Brasile, sopra il Pernambuco, dove c'è scritto Amazzonia, verso la destra c'è anche San Luis do Maranhão, e lì c'è stata arrivata anche tanta migrazione coatta. Ma qua da un esempio, del Mozambico solo a partire dal 1750, non della parte dell'Oceano Indico, indiano. Mm? La grande parte è la costa ovest dell'Africa, subsahariana, praticamente tutta. Quando iniziano più o meno le conquiste dei portoghesi, i portoghesi sono la prima potenza che arrivano tanto nel commercio dell'Africa quanto nel commercio dell'Oriente, proprio perché navigavano e hanno navigato l'Africa. Nel 1444 c'è prima già 6 caravelle salparono dal Portogallo con l'obiettivo esclusivo e dichiarato di impadronirsi di schiavi. In primo luogo, il traffico degli africani è un segmento della rete che collega Portogallo al Medio e Estremo Oriente. Questo negli anni, perché il Portogallo per fare il giro dell'Africa ci è passato un buon tempo fino ad arrivare all'India. Prima le spedizioni in Africa si sono concentrate sulla ricerca di giacimenti e mercati autoctoni in cui venivano scambiati i metalli preziosi, perché c'era una carenza dei metalli preziosi in Europa, questo è studiato anche nelle scuole superiori, passo avanti.
Questi commercianti portoghesi avevano tutto l'interesse di aprire nuovi mercati per quel prodotto, il nero africano, perché erano, l'Europa viveva allora molto anche dagli schiavi. In una parte degli schiavi che venivano attraverso Costantinopla non venivano più. Non era solo loro, c'era loro nero, che sembrava inesorabile e pronto per essere negoziato. Perché? Perché c'era schiavitù in Africa, c'erano mercanti e i portoghesi si avventurano in questo commercio. Fanno vari punti, tutti quei punti che vi ho dato, Costa d'Oro, Biafra, iniziano a mettere delle fortificazioni. Così loro dovevano trovarlo e commercializzarlo. Così si permisero di rifornire la Spagna e l'Italia e soprattutto le isole mediterranee produttrici di zucchero e poi le proprie isole atlantiche, Madeira, San Tomé, le Açores, Cabo Verde. Tutti questi posti iniziava Portogallo e anche la Spagna a conquistare e formare, fare delle piantagioni di canna da zucchero. Per cui sì, vuoi, perché, perché Portogallo? Portogallo? È da questo periodo che Portogallo inizia la colonizzazione del Madeira, San Tomé, le Açores e Cabo Verde. Oggi le Açores sono ancora eh, portoghesi, Madeira anche, San Tomé e Cabo Verde mai, non più. Sono paesi liberi. In seconda parte inizia qua lo Stato nazionale, il Portogallo era un Stato nazionale, uno dei primi, se non il primo dell'Europa. In secondo luogo, la tratta degli schiavi era una fonte di entrata per il tesoro reale. In questo modo i guadagni fiscali derivanti dal commercio superavano i guadagni economici della schiavitù. Si guadagnava più sui tributi alla casa reale che sul proprio schiavo. Per cui istituiscono una casa dos escravos, non c'ho bisogno di fare una traduzione, per capire, un dipartimento reale integrato nella casa da mina, perché era della costa da mina dove già esisteva, e Tratus da Guinea, perché tutta quella parte che veniva dal Senegambia fino al Benin, in Portogallo e in Spagna si chiamava allora Guinea in generale. Per lui questa casa degli schiavi è fondata nel 1486, per cui molto prima di arrivare in America. Gli schiavi provenienti dalla conquista africana continuarono ad essere esportati all'estero per aumentare l'entrata dell'erario. Questa strategia fu sancita negli assentos, si scrive talvolta con una S, talvolta con due S, comunque qua io avrei scritto con un S solo, l'ho lasciato con due S, portoghesi e spagnoli tra il 1594 e il 1640. Gli assentos erano dei contratti che durante la dominazione spagnola, gli spagnoli hanno iniziato a fare quando sono arrivati in America e hanno portato anche in Portogallo quando per 60 anni, per questioni dinastiche, il regno di Portogallo passa sotto il regno di Spagna, ossia fine 1500, seconda, seconda metà del 1500 fino al 1660, 40, 1640. Facevano dei contratti e tu potevi sfruttare. Erano contratti che all'inizio sono i portoghesi e i genovesi che hanno questi contratti in mano. E questo coincide anche
con quella fase che Arrighi, Wallenstein, Brodel, questi dicono essere la fase iniziale del capitalismo con capitale genovese, la sezione dei genovesi, insieme al Regno di Spagna. Riflettendo la extraterritorialità del capitale mercantile, la dissociazione iniziale tra commercio e politica dei oltremarei si verificò sia nel commercio degli schiavi sia nella produzione schiavista. Perché? Perché entrano tutti in questo inizio, e sono tutti in questo. Questo diventa veramente la miniera per il capitale, il traffico degli schiavi. Genovesi, fiorentini, tedeschi, olandesi, catalani, castigliani, portoghesi si associarono in compagnia di zucchero, mettete zucchero e schiavi insieme, e il traffico schiavista per tutto il XVI secolo, sia all'interno che all'esterno dello spazio imperiale lusitano. Per cui non è un'esclusività dei lusitano, non so, sapete come si parla dei portoghesi, ok, patria lusitana. Un esempio di questo è sull'isola di Spagnola. Spagnola era l'isola che il nome è stato dato da Colombo, perché sono arrivati lì, per cui da qui viene anche ispanico, no? Vedi a quella isola che oggi una parte è l'Haiti e l'altra parte è San Domingos. Dovevo mettere qui. Intorno, ma si chiamava solo Haiti, San Domingos venne dopo come nome. Intorno al 1550 c'erano 30 zuccherifici, non ho trovato una traduzione migliore per la parola ingenios. In portoghese si dice ingenios, ossia quella fabbrica, plantation fabbrica di zucchero, okay? Zuccherifici. Ho trovato questa, gestiti da più di 200 ufficiali portoghesi, per cui erano ufficiali portoghesi che andavano in una possessione che era spagnola, all'apice della produzione di zucchero negli anni 1560-70, l'isola contava tra i 12.000 e i 20.000 schiavi africani, la maggior parte dei quali portati dai portoghesi. Grazie ai banchieri genovesi e ai mercanti di schiavi, Spagnola produceva più zuccheri, contava con più africani dello stesso Brasile allora. Per cui questa associazione tra le potenze iberiche, che in questo caso già qua a fine del secolo stavano, per questioni dinastiche, come ho detto, stavano mettendo insieme, e l'associazione con i genovesi. E questo grande affare dell'epoca, è questo grande affare che partecipavano tutti, hm? Ma che i genovesi avevano con gli spagnoli più accesso attraverso l'accento. Nel corso di evoluzione iniziata alla metà del XIV secolo, il commercio lusitano si sviluppò alla periferia dell'economia metropolitana e degli scambi africani. In seguito divenne una fonte di entrata per la corona e rispose alla domanda schiavista proveniente da altre regioni europee. Infine, gli africani furono utilizzati per consolidare la produzione di oltremare. Quando è che arriva il Brasile? A partire dal 1550. Il territorio brasiliano, non diciamo Brasile, non esisteva Brasile. Mm? Brasile non esisteva e fino a un grandissimo tempo non esisteva una colonia Brasile, esistevano due colonie Brasile nel territorio che oggi si chiama Brasile. Poi quando darò un altro mappa vi dirò cosa era.
Ma per adesso pensate, il Brasile ha questo Brasile qua è la costa che guarda l'Africa, ossia dove sono le città adesso che allora sono fondate, Recife, Salvador de Bahia, più in giù ancora molto debole su São Paulo, che São Paulo poi è entroterra, e Rio de Janeiro. E più giù il bacino della Plata. Ma principalmente per la canna da zucchero, da Rio era un pochino più spostato verso Campos, eccetera, che c'è ancora canna da zucchero lì, eh, pensate a Recife e Bahia, principalmente Recife. Nell'ultimo quarto del XVI secolo il Brasile emerse come un mercato attraente per i negrieri, che iniziavano intorno al 1575, solo 10.000 africani, solo è un modo di dire, erano entrati in Brasile, mentre l'America spagnola ne aveva ricevuto 37.500. Perché questa disparità? E questo era un traffico che Portogallo controllava, non solo per la spagnola, ma perché gli schiavi arrivavano a Cartagena, perché era stato scoperto la miniera di Potosi in Bolivia. E lì c'era bisogno. Gli schiavi schiavizzati indigeni e nativi non erano sufficienti, allora arrivavano lì, attraverso il bacino della Plata. Salivano da lì e andavano in Bolivia. Non è che c'era Cartagena sopra e il bacino della Plata, erano due posti. Nel 1600, vedete il salto che il Brasile fa, i portoghesi avevano commercializzato quasi tutti i 125.000 africani deportati in America, ma i porti brasiliani raccoglievano solo il 40% di questo gruppo. Per cui è ancora timida, ma già sostanziale il 40%. Perché entrano forti i zuccherifici brasiliani? E diventa la merce insieme agli schiavi principali, schiavizzati principali, perché la corona dà degli incentivi fiscali. C'era una carta nel 1559 che consentiva a ogni proprietario di zuccherificio di importare 120 africani pagando solo un terzo delle tasse. Queste misure attirarono verso le piantagioni brasiliane un segmento del flusso della tratta degli schiavi, che fino ad allora era stato diretto verso i Caraibi. È qua che il Brasile diventa forte. I portoghesi dicono perché dobbiamo incentivare da lì, incentiviamo di qua. E che cosa allora succede? E qua è la tesi di Luis Felipe Alencastro, che mettendo questi schiavi direttamente uscendo da Angola verso il Brasile e portando la merce che è prodotta in Brasile verso l'Angola, si inizia a creare un ingranaggio economico-politico ideale, anche perché era molto più veloce e le correnti marittime portavano con molto più facilità. Guardate, poi dopo vedremo che è diretto. Benguela è davanti a Bahia, Luanda è davanti a Recife, davanti. E le correnti vanno in quelle direzioni. In quell'epoca questo è un dato essenziale, le correnti marittime, che non erano così
l'Atlantico è pieno di problemi con le correnti marittime. Noi dimentichiamo questa parte e all'incasso ci fa pensare. Oggi noi non pensiamo perché le navi possono andare e venire a seppur delle correnti, ma allora c'era un tempo di viaggio per i venti, per le correnti. A poco la deportazione degli africani sincronizza l'ingranaggi del sistema coloniale. Questo ampio movimento per ristabilire la struttura storicamente determinata del capitalismo commerciale si attiva a diversi livelli. Adesso lui dà sei cose, io ho saltato solo uno. La metropoli, quando parlo metropoli sto parlando di Portogallo, è investita di un potere eminente nella misura in cui il controllo della tratta degli schiavi le conferisce il comando della riproduzione del sistema capitalistico. Il commercio in Brasile si potevano, in, in teoria, non si chiamava Brasile, ma si potevano arrivare solo navi portoghesi. Per 3 secoli una complementarità economica fra Africa e Brasile allontana la possibilità di un sviluppo divergente. Io ti do gli schiavi, tu mi dai le merci che fai qui. E ancora più concorrenziali tra i territori tropicali portoghesi sulle due sponde dell'Atlantico meridionale. E che cosa succede in questo momento? Che Portogallo sta perdendo i mercati orientali per l'Olanda, per l'Inghilterra, per la Francia, che iniziano a prendere il posto che Portogallo era arrivato fino al Giappone, Portogallo era arrivato. Portogallo perde Malacca per gli olandesi e altri mercati. Ma adesso qua c'è un ingranaggio che inizia a funzionare e questo si dà con la tratta dei viventi. La corona e l'amministrazione reale trovano nuove fonti di reddito nel commercio degli schiavi. Sono i commercianti, i mercanti schiavisti, i principali agenti di lucro. Queste entrate provenivano dai dazi di uscita dai porti africani, dai dazi in entrata nei porti brasiliani e delle altre tasse riscosse successivamente sui prigionieri. C'era anche la tassa pagata al clero per il battesimo obbligatorio di ogni deportato nei porti d'imbarco e le licenze di esportazione degli schiavi concesse ai gesuiti e alla Giunta das Missões, la Giunta delle missioni in Brasile nei continenti americani. Io non sono entrato molto in questo argomento qua, lo cito solo, perché è molto vasto, perché i gesuiti entrano direttamente nel traffico schiavo, sia in Brasile, ma principalmente in Africa. E ricordate che, non so se sapete, ma l'arrivo dei portoghesi nel Congo, nell'Angola, ha creato il primo impero africano cattolico nel Congo. Il Congo aveva, dopo un po' di tempo, vescovi, aveva nunzio apostolico, aveva un ambasciatore nel Vaticano, e per cui i gesuiti sono arrivati per primi, poi dopo arrivano i cappuccini. La introduzione degli africani facilitò l'evangelizzazione alleviando la prigionia, ossia quando si introduce in Brasile gli africani, la prigionia degli indigeni contribuendo all'autonomia degli abitanti traevano dal controllo sulla manodopera indigena. E qua si crea un conflitto che io non posso entrare tra i primi coloni che usavano i nativi come schiavi e che iniziano a avere problemi senza pagare, bastando prenderli e schiavizzarli. Il problema è con il fatto che i gesuiti non volevano, hm? non voleva, non volevano la schiavizzazione dei nativi.
Mentre la cattura dell'indigene era quasi un affare interno alla colonia, ossia dagli abitanti, il commercio d'oltremare portava ottimi dividendi sia al governo che ai commercianti e diciamo pure ai gesuiti. Così il governo e i gesuiti appoggiarono i trafficanti stabilendo limitazioni alla schiavitù nativa in nome di Dio. Sono anche le teorie, Las Casas entra qua, anche se non è gesuita, era domenicano, ma entra anche il padre Antonio Vieira, che nell'altra parte del Brasile diventa il capo delle missioni indigene, ossia Nord, Amazzonia. I commercianti avevano il vantaggio di una posizione di oligopsonio, ossia solo loro acquisivano, acquisivano il zucchero, con i vantaggi insiti in una situazione di oligopolio, che era quella della vendita di schiavi. Sostenuto dai funzionari reali in Africa, i mercanti dell'America portoghese facilitarono la vendita degli schiavi africani per controllare la commercializzazione dei prodotti agricoli. In Brasile le casse di zucchero venivano scambiate con gli africani. Un scambio. Il commercio estero della colonia venne potenziato a livello macroeconomico, la tratta atlantica degli schiavi, usati, schiavi, aumentò la domanda nelle aree agricole. Sì. Più io voglio potenziare i miei zuccherifici, la mia piantazione di tabacco, il legno, io ho bisogno di più schiavi. E questo l'economia del quello che noi chiamiamo Brasile inizia a essere più porosa, avere più interessi. Il traffico di schiavi fu un strumento privilegiato per sbloccare la produzione. Le conseguenze sono rilevanti anche a livello microeconomico perché anche i piccoli commercianti ci guadagnano. Questo è l'ultimo, cosa ce ne sarebbero anche altre. A lungo termine il ricorso al credito e all'acquisto anticipato di africano favorisce i coloni. I coloni iniziano a chiedere credito per avere soldi, capitale per comprare schiavi esatti, per schiavizzare, in considerazione degli investimenti portoghesi e europei convogliati nel commercio degli schiavi durante un monopolio portoghese sull'assento, qua torna l'assento, considerando le dimensioni del mercato africano e il sistema nautico dell'Atlantico meridionale. Poi dirò perché il sistema nautico. L'offerta degli schiavi usati africani diventa più regolare e flessibile di quella dei nativi. Per le statistiche, all'incastro va un pochino più avanti. Nel secolo XVIII, quando le statistiche divennero più precise, è emerse che solo il 15% delle navi che entravano nel porto di Luanda proveniva dalla metropoli e solo il 15% delle navi che vengono da Portogallo alla metropoli. Da dove venivano le navi? Dal Brasile, a prendere gli schiavi. Il resto delle navi dirette in Angola spesso trasportava merci brasiliane, manioca, cachaça. Cachaça è il distillato che si fa dalla canna da zucchero, c'è il rum nelle Antille, nel Caraibe, in Brasile si fa cachaça. Ma la manioca, che è un prodotto tipicamente americano, è esportata in Africa e sfama gli africani. Ed estere europee tessuti asiatici, perché le navi che venivano con i tessuti dall'India, eccetera, dall'Oriente, non andavano a Portogallo, andavano in Brasile, perché era più facile arrivare in Brasile per le correnti, che salire tutta la costa africana. Da lì andavano o a Portogallo o andavano in Africa a comprare schiavi.
partiva da Rio de Janeiro, Bahia e Recife. Da Salvador zarpavano anche le navi che trasportavano il tabacco baiano, che dominava il commercio sulla costa di Mina. E da lì vengono i commerci, c'è tutta una tratta che non va a Luanda, ma va direttamente al Benin, oggi Benin, il Regno del Dahomey. Inutile dire che queste navi che entravano in Angola tornavano direttamente sulle coste brasiliane, a differenza di altre merci africane, avorio, metalli preziosi, che potevano seguire per Portogallo. Gli schiavi merci viva non potevano essere rischiati in un trasbordo a Lisbona e dovevano raggiungere subito il loro porto brasiliano. Perché loro dicono anche questo? Perché c'erano tantissimi schiavi in Europa, specialmente a Siviglia, a Lisbona, a Venezia. A Siviglia si contavano più di 10.000 schiavi. Ci sono delle fonti storiche che portano gli schiavi già anche nella costruzione delle navi che sono arrivate nel Nuovo Mondo. Ne risultano due flussi di scambi bilaterali che non corrispondono alla continuità mercantile marittima del presunto commercio triangolare. E qua è la tesi principale dell'Incastro. Perché non so se sapete, ma c'è la tesi del commercio triangolare che è: si parte dall'Europa, si arriva in Africa con delle merci, si arriva in Africa, si comprano gli schiavi, si portano in America, si fanno le piantagioni, questa merci va un'altra volta. Questo funziona per l'Atlantico Nord, ma per l'Atlantico Sud non è così. Il commercio è bipolare, non è triangolare. Grandi parti del commercio, caratteristica del sistema nautico nord-atlantico, perché le correnti lì sono in maniera diversa, e messe in pratica da altre potenze schiaviste del vecchio mondo. Vediamo adesso. La colonizzazione portoghese fondata sul schiavismo ha dato origine a un spazio economico e sociale bipolare. E qua, ecco, questa è la caratteristica principale del schiavismo in Brasile, comprendente una zona di produzione scavista situata sulla costa dell'America del Sud e una zona di riproduzione di schiavizzati centrata sull'Angola. I portoghesi addentrano Angola a prendere gli schiavi. Questo è la mappa. Queste tratte. Vedete che nell'automappa non c'era quella lì che partiva da Missao, tratto dell'Alto Guinea. Se voi fate attenzione per questa linea che va da Salvador verso São Luís e Belém, no? São Luís è la capoluogo dello Stato do Maranhão e Belém è la capoluogo dello Stato oggi del Pará, dove sarà la COP30 alla fine dell'anno. Allora, quella parte di sopra Recife, andando verso l'Amazzonia, andando verso ovest, era un altro Brasile, si chiamava Grão-Pará e Maranhão. Era un'altra amministrazione, gli schiavi anche a quello, perché le correnti marittime non possibilitavano il commercio, non si riusciva a salire da Recife verso Belém. Era praticamente impossibile. La corrente portava in un'altra direzione. Quando tu andavi di là, andavi solo quando venivi da fuori. Da qua non si saliva. Per cui il Brasile è stato, anche per queste condizioni, oggi territorio del Brasile, fino al 1750 e una parte fino al 1800, diviso in due parti. Erano due colonie. Quella che noi stiamo parlando è questa che fa il tratto degli schiavi tra una parte e l'altra dell'Atlantico. Al nord c'erano le missioni gesuitiche, era principalmente lavoro
delle missioni dei gesuiti che facevano un lavoro di riso, cotone, altre cose. C'erano gli schiavi, arrivavano gli schiavi dell'Alta Guinea e anche del Benin, ma la grande tratta dei Bantu angolani andavano giù fino a Rio de Janeiro, Salvador, Recife, e una parte andava a Colônia, che era una città di colonia portoghese proprio nell'entrata del bacino del Plata. La tratta degli schiavi non si limitava al commercio dei neri, con le conseguenze decisive per la formazione storica del Brasile. La tratta degli schiavi andò oltre l'acquisto, il trasporto e la vendita di africani per plasmare l'intera economia, la demografia, la società e la politica dell'America portoghese. Il susseguirsi dei cicli produttivi in Brasile è possibile solo grazie al grande ciclo riproduttivo della tratta degli schiavi. Si insegna molto la storia economica in Brasile con i cicli produttivi. No? No, legno, ao Brasil, poi cana-de-açúcar, poi oro, mineira, Minas Gerais, poi caffè. No? C'è solo una cosa che è sempre, che parte sempre in tutta questa cosa. La continua iniezione di energia umana deportata dall'Africa al Brasile. Questo commercio bilaterale tra Luanda, tra Angola e la colonia portoghese verso Angola, verso il Brasile. Queste due parti unite dell'oceano sono state integrate da un unico sistema di sfruttamento coloniale. E lui dà gli esempi dei coloni, dei funzionari reali che erano in Brasile andavano in Angola, quelli di Angola andavano in Brasile, era una cosa sola dentro la colonia. È come se la colonia dei, degli inglesi una parte andava al nord e l'altra parte andava al sud, nel subcontinente indiano. E questa è l'unicità che segna fino ad oggi il Brasile. Andiamo. Ci sono dei dubbi su questa parte qua più storica? Qua la tesi è far vedere che il Brasile è cresciuto fino al 1850, quello che noi chiamiamo oggi il Brasile, guardando Africa e Angola. Era un sistema unico. La società, e sempre metterò anche nell'ultimo una citazione che fanno, perché adesso vedremo un po' più di dentro questo sistema, perché noi siamo partiti del razzismo. La società bianca ha distrutto il vecchio mondo dell'africano senza dargli un nuovo. Ha distrutto le basi tribali tradizionali della loro esistenza, ha sbaratto la strada al futuro dopo aver chiuso la strada al passato. E qua entra, questo è un esempio delle tratte dei viventi nell'Africa, come erano trasportati. C'erano anche altri africani che lo portavano dentro dell'Africa fino alle coste per poi andare in Brasile, andare nel Nuovo Mondo. Questa parte qua sono alcune citazioni di questo antropologo francese, Claude Melasson, non so pronunciare il francese, penso che sia così. In questo libro si chiama Antropologia della schiavitù. Lui parla del sistema della schiavitù in generale, ma qua ci sono sono dei concetti che ci servono per vedere che cosa succedevano, perché adesso noi parleremo di cosa succedevano con questi schiavi, una parte di questi schiavi in Brasile, in Africa. No? Non vi è schiavitù intesa come un sistema sociale
se non si costituisce una classe distinta di individui che condividono un stesso stato sociale e che si rinnovano in modo continuo e istituzionalizzato. Questa è la classe degli schiavizzati. Se in ultima analisi il profitto schiavistico si ottiene mediante continuo prelievo di essere umano da una società straniera, la schiavitù si presenta allora sempre connessa a istituzioni adatte a questo compito, ossia la cattura e il mercato degli schiavi. Io prendo da una società straniera gli schiavi, li porto a un mercato, li catturo coattamente, li porto a un mercato e li rivendo. No? Era questo che succedeva in Africa. Con il loro trasferimento, gli schiavi acquistano due proprietà indissociabili. Con l'una economica, essi apportano una quantità accumulata di forza di lavoro. Prendi un schiavo è per, diciamo così, è per lavorare. Con l'altra sociale, una è economica, l'altra è sociale. Essi si presentano all'interno della società schiavista che li accoglie come degli stranieri assoluti. Un schiavo è un straniero assoluto e per cui vi faccio ricordare perché ho messo anche un straniero all'inizio della mia prima lezione. Che cosa significa creare degli stranieri? Se non per avere una forza di lavoro a basso prezzo oggi o a prezzo nessuno. Allora, si è a prezzo solo della compra. No? Lo Stato degli schiavi è il risultato di una serie di trasformazioni che contribuiscono a farli individui senza legami, di parentello o di vicinato, adatti dunque allo sfruttamento. Io trasformo le persone in straniero assoluto e li posso sfruttare. Con la cattura vengono strappati dalla loro società di origine e questo è un concetto creato da Melançon che anche Alain Castro lo usa. Desocializzati. Una cosa è la socializzazione, l'altra cosa è togliere la socializzazione di una persona. E questo è quello che si fa quando si prende una persona per diventare schiavo. Con il modo del loro inserimento all'interno della società e con legami univoci che mantengono con i loro padroni. L'unico legame assoluto, univoco, nella loro socializzazione, nella loro desocializzazione, è il padrone. Vengono decivilizzati in questi termini per dire che non hanno più diritti come cittadini. Quando no, e questo è l'altro, spersonalizzati. Non sono più persone, non sono più soggetti. Attraverso questi processi viene definito il loro stato. Esso è originario, dunque permanente, definitivamente legato allo schiavo. Lo schiavo, lui cita poi altre cose, anche desessualizzato, ma questi sono in principale, no? Sono desocializzati, non hanno diritti, non hanno persona, non sono soggetti. E a causa di questo marchio iniziale, il marchio qua non è una parola qualsiasi, perché gli schiavi erano marchiati.
È incancellabile che gli schiavi, una volta nelle mani di un padrone, possano essere destinati a qualsiasi compito e senza che la loro condizione definita da tale destinazione possa accordare loro un status. Loro possono fare di tutto per il padrone. Per cui stato e condizione dello schiavo sono loro distinti e non comunicanti, perché io ho un stato e la mia condizione non è comunicante solo con questo, non è comunicante con questo stato. Io ho introdotto qua, perché adesso inizio a parlare di come è questo processo successe in Brasile, non dando tutte le cose, ma solo dando gli autori brasiliani, anche perché non è successo solo in Brasile questo. Okay? Faccio una citazione di Mendende: riducendo il corpo, l'essere vivente, a una questione di aspetto, pelli, colori, dando alla pelle e ai colori lo status di una fissione di natura biologica, i mondi euroamericani in particolare hanno trasformato in nere la razza in due versioni di una unica e stessa figura, quella della follia codificata. E adesso vedremo che cos'è questa follia codificata. Prima, la rappresentazione che abbiamo degli schiavizzati neri, in particolare di quelli che lavoravano nei campi, è quella di un brutto selvaggio. Per di più ci viene presentato come una figura primitiva dominata dall'istinto. La sua figura temibile e attraente popola l'immaginario dei civilizzati, affascinati dal suo stato naturale. Fanon tocca molto in pelli bianche, pelle nera, maschere bianche, in queste cose, come eh, per i bianchi e il nero è attraente e temibile. Una cosa che sempre mi ha inquietato nella cultura italiana dell'uomo nero, no? Per i bambini. Privi di protezione, questa è la desocializzazione, lontani dalla loro terra di origine, i già nati o già nati prigionieri, i neri erano soggetti agli sfoghi di genio dei sorveglianti e padroni, alla lascivia e al sadismo, oltre a vedere represso con violenza ogni atto di protesta. Dobbiamo cercare le radici dell'autoritarismo e della violenza dei forti nelle stesse pratiche repressive che hanno caratterizzato il periodo schiavista. E qua c'è un glossario di violenza strutturale. Catene, strozzature, tronco, manette, ferri, maschera, schiacciapolici, c'era un strumento di tortura che era lo schiacciapolici, pagaia, bastoni e ferri per marchiare figurano negli elenchi delle punizioni applicate agli schiavizzati, che l'antropologo brasiliano Arthur Ramos ha classificato in strumenti di tortura e strumenti di umiliazione, che è per spersonalizzare lo schiavo, umiliarlo. E qua c'è una figura, e qua inizio a parlare con la voce della, non in questo caso, ma dopo nelle altre tre chart, una voce della Grada Quilomba che avevo accennato nella prima lezione. Questa è una maschera. Leggo perché mi sembra più facile. Realizzata in metallo flessibile, zinco o banda stagnata, la maschera copriva l'intero viso, ad eccezione del naso
e degli occhi che uscivano da piccoli fori. Oltre al disagio e al dolore, la maschera era fonte di scherno per i malcapitati, che vi erano sottoposti, motivo per cui veniva usata quando si voleva umiliare. E qua entra la Grada Quilomba che fa un'analisi di che cosa può significare. Ufficialmente la maschera veniva utilizzata dai padroni bianchi per impedire agli africani schiavizzati di mangiare canna da zucchero o cacao mentre lavoravano nelle piantagioni, ma la sua funzione principale era quella di implementare un senso di mutismo e di paura, dal momento che la bocca era un luogo di silenziamento e di tortura. In questo senso, la maschera rappresenta il colonialismo nel suo complesso. In questo scenario specifico, la bocca è anche una metafora della possessione. Si fantastica che il soggetto nero voglia possedere qualcosa che appartiene al padrone bianco, la canna da zucchero, il cacao, la frutta, la canna da zucchero, i semi di cacao. Vuole mangiarli, divorarli, espropriando così i padroni della sua proprietà. Sebbene la piantagione e i suoi frutti appartengono moralmente al colonizzato, perché sono stati loro che, che li hanno piantati, il colonizzatore interpreta questo fatto in modo perverso, invertendolo in una narrazione che lo legge come un furto. Questa signora che è avvisata ha un nome, si chiamava Anastasia. Il ritratto di Anastasia è stato realizzato da un 27enne francese, Jacques Zaragoza, che si era unito a una spedizione scientifica in Brasile come disegnatore tra il dicembre del 1817 e il gennaio del 1818. Nella seconda metà del secolo, la figura di Anastasia ha iniziato a diventare un simbolo della brutalità della schiavitù e della sua continua eredità di razzismo. Divenne un'importante figura politica e religiosa nel mondo africano e afrodiasporico. Si prega per Anastasia. Sono delle chiese dove si va a pregare per Anastasia, rappresentando la resistenza storica di questi popoli. Qua ritorniamo a Pinsky, che fa vedere la prima cosa che si faceva quando arrivava un nuovo schiavo. Il nuovo schiavo appena arrivato era già picchiato per non darsi aria. In altre parole, per rimanere nella sua condizione di schiavizzato. La punizione più comune era la fustigazione, poiché era così comune la sua applicazione da parte del sorvegliante che brandisce una frusta diventò la sua rappresentazione iconica. E qua ci sono c'è quello film che ha vinto anche l'Oscar, che adesso non mi ricordo, no? Dello schiavo, che non era schiavo e poi diventa schiavo, i film di 12 anni, esatto. È la frusta, no? La scena principale più tremenda. È la rappresentazione più iconica dell'arte. In altri casi la punizione era sistematica, estremamente violenta e demoralizzante. Il nero, dopo continue sessioni di tortura, guardate bene questa rappresentazione di Debré, che è un francese anche questo, che è andato in Brasile, e molte delle cose che si impara sulla schiavitù brasiliana sono i quadri di Debré. Nero, dopo continue sessioni di tortura, doveva ingoiare il suo orgoglio ed evitare qualsiasi manifestazione di ribellione o di indipendenza. Quanto tempo noi abbiamo ancora?
Per esempio, a Rio de Janeiro, ad esempio, le fustigazioni venivano effettuate, guarda come era una cosa strutturata, istituzionalizzata, tra le 9 e le 10 di mattina. La cerimonia annunciata in anticipo, questo mi ricorda quello libro di Foucault di Castigno che eh? Provocava un assembramento di persone che guardavano i malcapitati, incatenati, arrivare in fila per due, scortati da soldati in una piazza centrale. Nella gogna, questo in portoghese si chiama pelourinho. Qualcuno già ha sentito parlare del Pelourinho di Salvador, che è il quartiere di monumento storico dell'umanità. Oggi il quartiere per eccellenza turistico a Salvador di Bahia. È un Pelourinho, dove si fustigavano gli schiavi. Nella gogna in portoghese sarebbe no pelourinho, un massiccio e grande tronco di pietra. Che cosa è pelourinho? Un massiccio e grande tronco di pietra o di legno con due anelli laterali. L'uomo nero veniva legato e torturato. Qua c'è un'immagine più o meno di come era la cosa. Con gli altri neri che guardavano, con le persone che guardavano. E fustigato da un altro nero. Lui parla, Pinsky parla di violenza istituzionale. Non mi piace tantissimo il libro su, ma lui in questa descrizione della violenza è molto eh, violenza istituzionale. Io parlo proprio di strutturale, perché questo è strutturato il Brasile, questo sistema coloniale tra le due sponde dell'Atlantico. In questo tipo di società non c'è spazio per la cordialità spontanea. La violenza permea tutte le relazioni ed è esplicita nel modo stesso in cui i padroni estragano il lavoro dai loro schiavi. Per questo la violenza è istituzionale e permanente. In altre parole, la punizione è un'extra violenza, una sovraviolenza, poiché la violenza è la relazione stessa che la società schiavista prevede. Questo era istituzionalizzato attraverso leggi in Brasile, nella colonia, che erano leggi. Quante fustigazioni erano date? 50, 100, e questo era istituzionalizzato, era ristrutturato. In questa parte qua io passo a un'altra cosa, perché questo fa anche parte della società schiavista in America. Questo non è stato fatto impunemente, senza resistenza. Dove c'è stata schiavitù, c'è stata resistenza. E qua vi do un nome di tutti questi posti dove gli schiavi scappavano e formavano delle comunità. Cimarrones in molti paesi ispanici, palenques in Cuba e Colombia, cumbis in Venezuela, marrons nelle Guyane, Giamaica e Stati Uniti. La principale di tutte queste ribellioni, dove ho già detto, è stata nell'isola di San Domingos, spagnola, che risultò nell'insurrezione degli schiavi, nell'organizzazione della rivoluzione e la creazione della Repubblica di Haiti, e che è stata descritta dagli storici colonialisti, dati nomi, come violenta. Per cui tutti i problemi sono collegati, no? Perché in questa figura, vedete, c'è un signore che ha
la testa di uno in mano. Ma quell'uno è un soldato francese che nella piazza pubblica di Parigi guillotinava le persone. E era la rivoluzione. Era la rivoluzione. In Brasile il termine è quilombo. Questo qua non è qui, è chi. Quilombo. No? Qua c'è una rappresentazione di cosa erano questi quilombi. La prima definizione nel campo brasiliano appare nel corso delle legislazioni coloniale e imperiale. È ampia e vaga, ma capace di servire come strumento repressivo per diverse situazioni di interesse. Ogni abitazione di negri fuggitivi che oltrepassi il numero di 5, infatti spopolata anche se non ci sono casi, anche senza pilastri. Cioè, bastava essere 5 negri, un'abitazione, un posto, con 5 chiavizzati, fuggiti, questo era un quilombo. Noi dovevamo andare a prenderli e violentarli tutti. Ma la parola quilombo non viene dal portoghese, viene dal Kimbundu Quilombo, che è una delle lingue parlate nell'Angola. Erano così designati nei secoli XV-XVII accampamenti militari permanenti nel Congo-Angola. Erano degli accampamenti militari. È una denominazione toponimica e ideologica, perché c'erano delle società guerriere nomade in Bagala all'inizio di questi accampamenti, che hanno dato molto filo da torcere. Poi parlerò di questa signora che appare lì. Associazione libera di uomini senza distinzione di lignaggi o eredità. Erano sottomessi a drammatici rituali di iniziazione che separavano i ragazzi dai suoi gruppi etnici, per cui vari gruppi etnici e si iniziavano dei ragazzi per fare guerra, no? Che erano guerrieri. Era una istituzione transculturale. Lunda in Bangala, in Bundu, Congo, secondo Munanga, che è un antropologo di origine africana ma brasiliano, tra i Ndobbi significava campo di iniziazione. Quilombo, tra queste popolazioni, era un campo di iniziazione. Un altro sinonimo che si può dare è mocambo, nascondiglio. In mocambo si chiamano anche le abitazioni degli schiavi o dei neri liberi in Brasile. C'è un libro di Gilberto Freire, il secondo grande livro di Gilberto Freire, che è Sobrados e Mucambos. Prima era Casa Grande e Senzala, sempre Casa Grande dei padroni, la Senzala è il posto degli schiavi. Sobrados sarà la casa dopo dei padroni nelle città e Mucambos la casa degli schiavi. La signora che sta lì si chiama Ginga Mbandi, ha vissuto l'età di 80 anni. Ha una corona perché era regina. Vediamo un po' della storia. Ginga d'Angola. Su Ginga Mbandi, poi adotterà anche un nome portoghese, Ana Souza, a conquistare il regno di Matamba e a governarlo insieme ai resti del potente regno di Dongo per 3 decenni, 30 anni, a sfidare 13 governatori portoghesi dell'Angola tra il 1622 e il 1663. Mettete questa data qua, 22-63. Sono 40 anni. Mantenendo l'indipendenza del suo regno di fronte ad attacchi incessanti, a stringere importanti alleanze politiche non solo con varie entità politiche vicine, ossia i vari popoli angolani, anche con la compagnia olandese delle Indie occidentali. Fu la stessa Ginga la cui diplomazia religiosa gli permise di entrare in contatto diretto con il Papa, che l'accettò come sovrana cristiana, per cui il nome venne battezzata con il nome di Ana Souza,
e di stabilire il cristianesimo nel suo regno. L'importanza di questo personaggio poco conosciuto è che questa era una guerriera, mercante anche di schiavi, perché i popoli che lei li vendeva gli schiavi, aveva rapporto con gli olandesi, con i portoghesi, li ha guerriato tutti, contro tutti, si mette anche come sovrana e sovrana cattolica addirittura. Infatti lei alla fine venne sepolta con rituali tanto cattolici quanto nativi. Questa è una Linda Heywood, è una storica nordamericana, e c'è un libro chiamato Ginga d'Angola. Mm? Chi vuole capire un po' è una bravissima storica. La storia di Ginga è importante sotto diversi aspetti. Da un lato è un capitolo significativo nella storia della resistenza al colonialismo. La vita e la storia di Ginga hanno avuto implicazioni anche per le Americhe, per cui ne parliamo. Gli africani catturati dai portoghesi o acquistati nella regione in cui Ginga viveva e governava furono inviati come schiavi in Brasile e nell'America spagnola e furono i primi africani ad arrivare nelle colonie nordamericane. Questi schiavi portarono con sé la storia e la memoria di Ginga. Ci sono delle tradizioni folcloriche e culturali in Brasile dove lei viene riverenziata, dove lei partecipa, lei lottando contro il re di Congo, Rainha Ginga. C'è un fatto che quando lei va a negoziare con gli olandesi si mettono, sai, si mettono una sedia, no? Per lei rimanga in piedi e lei prende una della sua servitù e si siede sopra, e lei deve stare sempre nella stessa altezza per fare un negoziato. Di lei si parlano tantissime cose e lei era dentro di una società, come abbiamo visto, iniziatica, maschilista, dove lei ha vinto e è diventata capo per più di 30 anni, più di 40 anni, ha resistito ai portoghesi e olandesi, fino a fare anche degli accordi. E gli accordi sono importanti. La storia della resistenza adere in tutta l'America legata alla terra e alle negoziazioni. Esistono trattati tra resistenti, rivoltosi, poteri coloniali in Colombia, Ecuador, Giamaica e Messico, Suriname. Dove sono, Suriname c'erano questi marroni fino a poco tempo fa, dove sono stati stabiliti territori di libertà determinando la fine delle ostilità e il controllo collettivo dello spazio, agricoltura, pesca, caccia e la formazione di culture autonome. Per chi vuole conoscere, questo è Richard Price, anche lui antropologo, e parla molto. C'è un bel libro con Sidney Miss. Ma per i Brasili l'importanza è questo quilombo, l'importanza principale, che è il quilombo dei Palmares. Vedete lì la mappa? Non era, questo quilombo è stato formato nella zona Pernambuco, ossia nella zona di massimo ricchezza di questa colonia, tra Pernambuco e Alagoas, due regioni oggi nel Brasile, di schiavi che fuggono in questa regione, che non è piccola, magari in Svizzera più o meno. Palmares disegnava, non è in Svizzera
una Lombardia con un Veneto, con un Piemonte, una cosa grande. Palmare disegnava una stessa confederazione di comunità, e qua ci sono tutti i nomi, e una, che sono qua messe in questa, oggi è un parco archeologico e storico, e c'era tutta un'organizzazione con consiglio, era una repubblica, o come si chiamava, non una repubblica, ma comunque un Stato dentro di uno Stato coloniale. Il grande conosciuto come il capo che ha dato inizio è stato Ganga Zumba, poi è stato stronizzato e sostituito dall'altro che vedremo. Il nome che loro chiamavano questa non era Palmares, chilometro dos Palmares, era Angola Janga, per vedere il legame che c'era tra questi due, che è piccola Angola, Angola Janga. Era un enclave africano nel cuore dell'America, Angola Janga. Perdurò circa un secolo. Vedete, dal 1597 al 1694. Vedete che la data coincide anche con la Ginga in Angola. Ebbe un'intensa longevità socio-economica, perché si è creato, commercializzava con i coloni, c'erano tra 20 e 30 mila abitanti, che per quel tempo lì era tantissimo, in una potente complessità istituzionale e militare che sfidò tre tra i maggiori stati europei dell'epoca: Spagna, Portogallo e Olanda, perché in questo periodo l'Olanda aveva invaso la parte Recife, Olinda, la parte di Pernambuco. Per cui anche questi hanno voluto finire con Palmares, con l'Angola Janga, che ha sofferto diverse vicissitudini. Comunque diventa un simbolo della lotta ancora oggi brasiliana. Il giorno Zumbi dos Palmares è l'ultimo capo militare dos Palmares, da Angola Janga. Il giorno della sua morte, il 20 novembre, in Brasile, è il giorno della coscienza nera. È, dopo lotte del movimento nero, diventato eroe brasiliano. Sì? Per cui è un eroe angolano in Brasile, perché sicuramente era angolano. Bene, dubbi? Domande? A casa anche? Siete? Perché io sono, che ora sono? Sono state un'ora e mezza, va benissimo. 67 slide. Bene, qua sono io con il mio compagno di amico e collega in uno dei nostri concerti, chiamato appunto Coscienza Negra. Di solito quando è il 20 novembre più o meno facciamo questo tipo di omaggio con la musica. Che cosa manca qua? Io non ho voluto, perché per me c'era molta cosa. Qua io ho lasciato tutta questa parte finale di resistenza su delle questioni politiche.
politica e militare, mettendo quei due esempi da una parte e dall'altra. Ma la continuità e resistenza, date il nome di resistenza, è un nome che mi piace molto, dico, di lotta per non desocializzarsi, non ispersonalizzare, non per acquistare diritti, evidentemente tutte le comunità diasporiche negre nelle Americhe hanno conquistato anche attraverso musica, cultura, religione, sono tante altre modi. Io non potevo mettere tutto qua, o balli, capoeira, ma tutto questo è dentro di una lotta contro questo processo, diciamo, di schiavizzazione, di, di- di togliere dagli africani la loro soggettività, il loro controllo del, del proprio corpo, eccetera, della propria sessualità, dei propri affetti, della propria eh, identità morale, etica, eccetera. E qua ci sarebbe molto da parlare, anche perché io ci lavoro anche con questo tipo di cosa, ma io qua ho voluto restare, prima provare a far vedere questa singolarità dello schiavismo in Brasile e la potenza che questo ha per la società, e tanto anche perché credo che proprio è in questa lotta, in questo chi vuole umiliare e chi vuole riscattare, è che in questo campo è che si dà il campo anche di combattimento o no di un razzismo. Non è per niente. E uno di questi campi è anche far vedere che nel campo istituzionale, politico e si fanno organizzare politico, militare, perché se non fai un enclave africano per quasi 100 anni, in una regione centrale dell'economia brasiliana allora, se non hai organizzazione. E partendo da niente, no? Partendo dalla fuga. E lo stesso la ginga dall'altra parte dell'Atlantico. Bene, se non ci sono di qualche domanda, allora ci vediamo domani.